Io quando cominciai a scrivere questo libro pensavo principalmente di pubblicarlo anche sotto forma di commedia, anche se era una commedia. Paolo invece, fin dalla prima scena, diciamo, ha subito pensato come si potesse rappresentare. Quindi c'è da dire, ecco, questa prima cosa molto importante che... Buonasera Sergio. Ciao. Ciao. Che è vero che è stato scritto a quattro mani, ma in realtà diciamo con due anime completamente diverse, nel senso che una vedeva la scena come domani potrebbe essere rappresentata in teatro, io la vedevo soltanto sulla carta stampata, con questo ovviamente ammettendo una mia inesperienza in campo teatrale. Allora, due parole per cominciare su Ninetto. Cominciamo dalla storia, nel senso come nasce Ninetto. Tra l'altro nel libro io la racconto sia pur brevemente. Ninetto come idea nasce da un racconto di Paolo nel ormai lontano 2008-2009, quando mi chiese di aiutarlo a pubblicare sue opere, che poi insomma molti di voi lo avranno il libro, il Patto Esatto, insomma, che è un po' un'antologia delle Balloppo di quasi 400 pagine, quindi un grosso lavoro che io ho dovuto curare, insomma. Ecco, diciamo, nell'antologia era prevista la sezione anche prose, racconti. Tra i vari racconti lui mi presentò un certo Troppa bella per essere moglie, qualcuno dovrebbe aver già visto che è il sottotitolo della commedia. Che vuol dire questo? Era un raccontino di 2-3 cartelle, sviluppato sulla pagina, sarebbero state 3-4 pagine, 5 pagine, che a me sembrò subito interessante perché sia pur nella pazzia fantasiosa di Paolo, perché devo dire che c'ha sempre come dire, queste stramberie scrittorie. ecco, sì, insomma, ecco, c'era comunque un quid che assomigliava a un giallo ovviamente sui generis, completamente fuori da ogni regola del giallo, con la componente magica, paranormale, ma devo dire anche pazza. Allora io dissi all'epoca a Paolo, dico beh, dei racconti ne abbiamo già molti, questo teniamocelo da una parte e vediamo mi sembrò un'idea interessante, svilupparlo come romanzo, magari romanesco, fino a che un giorno l'idea fu quella di invece trasformarlo in una commedia, e questo è Ninetto. Ovviamente Ninetto non ha niente a che vedere con il suo raccontino, tra l'altro nel libro troverete in appendice questo famoso raccontino originale, che è tutta un'altra cosa, ma lo spunto... morto che parla, ed in effetti il morto della questione, che è un morto affogato nel lago di Nemi, è un morto che comunque interviene sulla scena, è presente sulla scena. Sì, tra l'altro è seduto su uno sgabello adesso. Sì, sì, c'è un morto seduto invece che morto a piedi. E quindi c'è una prima parte che è completamente di fantasia e che segue le nostre fantasie in un qualche modo, no? Quello che noi pensiamo che è l'aldilà, o quello che noi possiamo pensare che è l'aldilà attraverso secoli e secoli di letteratura sulla materia. Mentre invece poi c'è una seconda parte che è molto reale ed è un interrogatorio di polizia. E siccome noi abbiamo cominciato a scrivere teatro storico, cioè ambientando le situazioni che noi andiamo a scrivere in determinati periodi storici, e questa commedia l'abbiamo ambientata in un commissariato di polizia che all'epoca si chiamava Delegazione di Polizia nel 1899. E quindi quindi si passa dall'irreale o probabilmente irreale a un realisticissimo interrogatorio di polizia, dove qualcuno di voi che è amante del cinema troverà una specie di Rashomon alla romanesca. L'ho fatta, certo che l'ho fatta. Oh, s'aspettava a te che te svegliavi. E mica sto a dormire io, eh. Quando sono tornata non favi come un angioletto. Ma così stavi. E mo l'angioletti ronfia. No, però certo che non si ammazzano di fatica, eh. Uguale a te. Comunque io mica dormo. Che senti, casomai mi riposo.
È vero, stamattina non c'avevo tanta voglia d'alzarmi, mi sentivo un po' stranito. Ma stranito di che? Ma tu non favi, altro che. Ma forse era un po' stracchetto. E qua le giornate sono eterne, non finiscono mai. Se l'allero non cambia discorso, capito? Non c'è casco. Tu de beve ristanco. E dai, ieri sera mi sono fatta appena un goccetto con Fra Botticella. Ma beve non è peccato, lo dice pure Don Pietro. E se lo dice lui, che ci vuoi fare? E chiamelo goccetto. Un goccetto, sì, un goccetto. Sarà stato, se no, un litrozzo un due. Se famo sì e no 2 degli trozzi, va, per uno. 2 litrozzi. Oh, mi pareva. Oh, ste... Ninetto è un po' disorientato, spaesato, ha avuto l'incontro con Don Pietro e con Titta e Filomena e lì lo hanno lasciato solo lì al tavolino e una cosa da dire è che Ninetto, che è morto affogato, è astemio ed è in scena, arriva in scena grondante acqua perché lui è affogato in un lago e non sapeva nuotare, è affogato e viene lasciato solo a questo tavolo a pensare agli affari suoi, ai suoi pensieri, a quello che è successo, a cercare di capire così e entra in scena appunto questo nuovo personaggio che è Fra Botticella. Bettina, dove sei adesso? Con chi stai? Che ci fai? E starà con chi gli pare, no? E chi siete voi? Cosa volete? Io? Buono, non te scallà. So Fra Botticella, un amico di Titta. Ma che? Già chiuso bottega? Sì, è andato a riposare. E perché sei stancato? E te fa che? Mi ero venuto a fare un goccetto con lui. Vabbè, non fa niente. Me lo faccio da solo. Dammi il bicchiere tuo, fratello. Te lo verso pure a te. Ma sono tutti fissati col vino. No, grazie, io non bevo. Non bevi? Sei malato. Contento te. Ho sentito che te lamentavi, parlavi di una donna. Una donna. Un angelo del paradiso, vorrete dire? Ah, ma allora pure lei sta qua. No, magari. Bettina era mia moglie. Lo è ancora. Ah, tu moglie. Ho capito. Chissà chi me credevo io. E da quando in qua le mogli sono angeli? Forse qualcuna, ma non tutte. Ma lei era bella, fresca come una rosa, piena di vita. Stavo bene insieme a lei, ero felice. L'ultima volta che l'ho vista eravamo in una trattoriola sul lago. I padroni erano gentili, con 2 pupetti carucci proprio come li avrei voluti anch'io. E come si mangiava! Quello era un vero paradiso. Boh, questo mi pare matto. Ma perché qui non ci stai bene? Mangi lo stesso, bevi. Senti che nettare. E in più stai pure in mezzo ai santi. Ma non sono vecchio, non era ancora il mio turno. Senti un po', fammi capire. Ma non è che per caso t'hanno ammazzato? Ma che è un chiodo fisso? Pure voi mi mettete in dubbio. Perché lo dite? Ma che ne so? Io non so manco di che stiamo a parlare. L'ho detto solo perché parli come uno che è stato ammazzato. Qui ce ne sono tanti. Ma qui va a finire che comincio a crederci anch'io, Ma perché? Non lo sai come sei morto? Il come lo so. E perché sono morto che non so. Beh, sì, e per questo non lo sa quasi nessuno perché muore, eh? Alla fine se muore e basta.